Mascalzone latino e impatto zero, un tuffo al passato oppure un salto nel futuro? Una costante, la vela è uno sport assolutamente pulito, non inquinante, per cui direi che il binomio vela-mascalzone latino e soprattutto poi non inquinamento sia assolutamente un argomento forte. Come nasce il nome Mascalzone latino da vero curioso? Ma è un cd di Pino Daniele dei primi anni 90, molto molto bello, io consiglio a tutti di ascoltare. Ha un sogno nel cassetto? Tantissimi, spero di rilezzarne qualcuno.